Sono un uomo ferito e me li vorrei andare. E finalmente giungere, pietà dove si ascolta l'uomo che è solo con sé. Io non so chi sono. Ho popolato di nome il silenzio. Ho fatto a pezzi cuore e mente per cadere in servito di parole. Non ho che superbie e bontà. Resterò l'inferno di essere io. Non sarò né Dio né un uomo né un mondo. Puro vuoto, finito di nulla cosciente. Paura senza nome, bandito dallo stesso mistero e dalla stessa vita. Abiterò eternamente il deserto morto di me, errore astratto della creazione che mi ha lasciato indietro. Arderà in me, eternamente, inutilmente, l'ansia del ritorno a essere. Regno sopra fantasmi. O foglie secche, anima portata qua e là. Odio il vento e la sua voce di peste immemorabile. Non potrò sentire perché non avrò materia con cui sentire. Non potrò respirare allegria o odio o orrore perché non ho nemmeno la facoltà con cui sentire. Coscienza astratta nell'inferno del non contenere niente. Assoluto eterno. Senza universo. Vuoto di Dio. Grazie. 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 E tu non saresti che un sogno, Dio. Almeno un sogno, temerari. Vogliamo disomigli. È parto della demenza più chiara. Non trema in nuvole di rami come passerì di mattina al filo delle palpebre In noi sta e langue, piaga misteriosa La luce che ci punge a un filo sempre più sottile Più non abbagli tu se non uccidi Dammi questa gioia suprema